Ciao amici, benvenuti in questo nuovo video, allora sto giocando a Xin Zhao e attenzione si potrebbe droppare Sto giocando malissimi ultimamente, non so perché, cioè faccio schifo, non so bene perché ultimamente, proprio schifo schifo E quindi niente, sto scendendo un po' di euro Però questo game ci credo, abbiamo il Magico Rusty Blitzcrank Mamma mia Blitzcrank, ho sempre creduto in te GG Ma l'ammazzate, vero? 9 di vita, nooo Hanno sprayato il flash in 2 e non è morto It's bad No, dai Ma perché così i miei game fanno schifo No, Katarina, ma tu Hai visto Risin? Perché si è andata lì? Si è fatto stunnare Ora muoio anch'io Ti prego Raptor, bloccate queste cose Eh, va, ti odio Katarina, sono morto per Katarina Perché non avevo il flash, vabbè, pazienza, ci rifaremo Ah, dovevo semplicemente andare back, non dovremmo provare ad andare verso di lei Vai, beta Dai che questa è buona, dai che le ammazziamo Dai Katarina, prendi i cosi, ruota come una trattolina Grande, questo è 9 kill e questo è 2 kill Perfetto, questo era un buon countergank Grandissimi tutti Brava Katarina, bravo io Così si gioca, League of Legends, bravi Abbiamo recuperato lo svantaggio Abbiamo anche preso l'uovo di Anivia e il flash di Sim, se non sbaglio E io il mio flash up, mamma mia Io vorrei fare invade, ma mi sa che non Oh shit, c'è un telepartito di me Stop, c'è Singed Ok, sto a posto Bottling fanno i cheesy Bravi, busate la botte e fanno schifo, così si fa Oh, feels good to be carried Qualche volta Anche perché vi sarete annoiati, no, su YouTube Ogni game che arrivo Cioè, finora, quindi Meglio un attimo una pausa dal carriere ogni game Guarda, Anivia, boom, livello 5 Non me ne frega niente No, Max RLR Ok, ucciso Guarda, doggio questo e vado a ammazzare anche questo Tu non vi do, qual è il problema? 1, 2 e 3 No Peccato, cavolo, c'ero quasi Mancava proprio un velo L'avevo giocato bene comunque Ma io di così non potevo fare Forse potete Ma potevo mettere il secondo smite sull'esene Perché se potevo mettere il secondo smite sull'esene Avrei potuto fare double kill da solo E vincere un magico 2v1 Peccato Mi sono divertito comunque Adoro riusciranno ad ammazzare secondo me Ma forse si dà Dalle fili pieni di cespugli Oh, attenzione, però I juxt di Singled Che non vuole morire L'ammazzo io L'ammazzo io Guarda La sicuro Sto giusto per scappare Maiale che sono Secondo me mi ammazzano Qui io li ammazzo loro Vabbè che ho la ulti Dovrei essere, ok Guarda l'isin Ho trovato un lisin Ora vado ad ammazzare l'isin Anche se in realtà Non hai danni per varsarlo No, non ho decisamente i danni Poi ho mancato anche le spell Faccio l'insec Faccio l'insec Mamma mia Che passaggio che io ho fatto E beh Guarda come ruba Stronza di Catarina Allora Io direi di devare top Con Catarina Se arriva suona a difendere Spero di sì Oppure metto una ward qui Vediamo se qualcuno passa Ma mi sa che sono tutti i bot No Devo andare a bot No Rengar L'insec pazzo Arrivo, arrivo Graba Blitzcrank Fammi sognare Ma non fate le pussi Aiutatemi Fediamo Varus Ad attacca Ma se siete le pussi Pussi Dai voglio fare cose con voi Non mi fate sentire inutile Inutile Ah come è andato Dai Graba Blitzcrank Sto aspettando Io aspetto paziente Avete avanti l'uco di Blitzcrank Metto anche una ward Vai amico Eh ma non ho preso Ma vedete che sono inutile Nemmeno l'assist ho preso Wow mi ha preso quella roba Va bene amici il video era breve Oggi A quanto pare Niente Chiudiamo domani con un prossimo video Fate i bravi Niente Passate in streaming Venite a salutarmi Grabalo Perché non grabba Blitzcrank Blitzcrank devi grabbare Dobbiamo bustare il QDA Così sembra che ho fiddato E dai Mi serve una kill Cavolo Ho bisogno di una kill Assolutamente Mi sono bloccato tre Ora mi sono bloccato Non riesco a prendere gli assi Perché mi sono bloccato tre mine Blitzcrank ti prego una kill Fanculo A domani amici Passate una buona giornata Ciao ciao